corretta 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 probabile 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 contanti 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 vittoria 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 capitolo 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 ordine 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 dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a cuscino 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 cincino ed super cd cc e moyen Contanti Vittoria Capitolo Capitolo Ordine Dietro a Cuscino Risolvere Risolvere Compagno Compagno Nebbia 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 Somma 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 Avere successo Avere successo Conferenza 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 Per tutto Per tutto Per tutto Per tutto Colpa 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 Gioielli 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 Ora Colpevole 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 Nebbia Somma Avere successo Conferenza Conferenza Pertutto Colpa Itinerario Gioielli Ancora Colpevole Colpevole Posto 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 Benedire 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 Nessuna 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 Comunità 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 livello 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 segreto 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 schiavo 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 santo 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 scommessa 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 vasto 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 posto posto benedire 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 nessuna nessuna comunità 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 livello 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 segreto segreto santo certamente ritaliano santi ai Vasto, indipendente, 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 sordro, sordro, sordro. Sordo, sordro, totale, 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 sveglio, sveglio. Sveglio, sveglio. Confrontare. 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 Modulo. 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 Recuperare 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 Cervello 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 Piangere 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 Ne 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 Indipendente Indipendente Sordo Sordo Totale Totale Sveglio Sveglio Confrontare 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 cervello piangere piangere né né fabbrica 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 selvaggio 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 riva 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 pericolo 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 deluso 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 pericolo personale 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 parente parente speciale speciale certo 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 parecchi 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 fabbrica fabbrica selvaggio selvaggio riva riva pericolo pericolo deluso deluso personale personale parente parente speciale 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 certo certo parecchi parecchi di base di base di base di base di base di base struttura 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 muto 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 pericolo spara spara seru parare spara pericolo Allacciare Diapositiva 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 Riparazione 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 Creare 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 Ciotola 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 Di base Di base Di base Maleducato Maleducato Struttura Struttura Muto Muto Sparare Sparare Allacciare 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 Diapositiva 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 Riparazione Riparazione Creare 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 Ciotola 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 Importare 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 Ambiente Orgoglio Orgoglio Medico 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 Fretta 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 Inganare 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 Tempesta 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 Costume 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 Pianeta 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 Importare Importare Abbastanza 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 Ambiente Ambiente Orgoglio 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 Medico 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 Fretta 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 Pianeta Pianeta Muscolo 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 Prendere un prestito? Prendere un prestito? Prendere un prestito? Prendere un prestito? Allarme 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 Fornitura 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 Allievo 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 Mordere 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 Provisione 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 Crudo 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 Coda. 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 Doccia. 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 Muscolo. Muscolo. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Allarme. Allarme. Fornitura. Fornitura. Allievo. Allievo. Mordere. Mordere. Provisione. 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 Crudo. Crudo. Coda. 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 Doccia. Doccia. Università. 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 Già Perdona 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 Telaio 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 Fango Fango Paradiso Paradiso Collina Collina Busta Busta Natura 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 Già Già Perdona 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 Telaio Telaio Fango Ebbic Fango collina, busta, busta, essere d'accordo, essere d'accordo, essere d'accordo, essere d'accordo, femmina, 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 Recinto Farfalla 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 Chiuso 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 Permettere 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 Elettrico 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 Disco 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 Prestare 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 Montagne Montagne Montagna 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Femmina Femmina Recinto Recinto Farfalla Farfalla Chiuso Permettere Elettrico Disco Prestare Prestare Montagna Montagna Pallido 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 Principale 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 dolorante dolorante decidere viaggio familiare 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 pisello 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 orrore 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 sfondo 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 guadagnare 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 pallido pallido principale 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 dolorante dolorante decidere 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 viaggio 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 piccolo pisello pisello orrore orrore sfondo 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 guadagnare guadagnare rifiuto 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 incontro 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 cittadino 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 Chiodo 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 Menzogna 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 Strofinare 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 Sembrare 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 Trucco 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 Rotolo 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 Perdita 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 Rifiuto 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 Incontro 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 Cittadino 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 Chiodo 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 Menzogna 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 Petri Cittadino Trucco Forsila Cittadino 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 Velli Noi Rotolo. Perdita. Perdita. Eleggere. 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 Ordinato. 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 Piuttosto. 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 contro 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 segretario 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 revisione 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 vela vela nipote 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 ELEGGERE ORDINATO ORDINATO PIUTTOSTO PIUTTOSTO CONTRO CONTRO SEGRETARIO REVISIONE VELA NIPOTE PARI PARI VISTA VISTA AVVISARE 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 IMPAURITA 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 AFFETTUOSO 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 VIVO VIVO INDICE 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 AFFETTUOSO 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 Assumere Assumere Inattivo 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 Unione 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 Avvisare Avvisare Impaurito Impaurito Affettuoso Affettuoso Vivo Vivo Indice Indice Altamente Altamente Costo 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 Assumere Assumere Inattivo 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 Unione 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 Suolo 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 Interno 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 Consistere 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 Diario Esempio Esempio Ammettere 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 Sorpresa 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 Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Ramo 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 Antenato Antenato Suolo Suolo Interno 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 Consistere Consistere Diario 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 Esempio Esempio Ammettere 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 Sorpresa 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 Rendersi conto Rendersi conto Ramo Ammettere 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 Cellula Cellula Abbaiare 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 Lana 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 Vaso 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 La sconfitta La sconfitta La sconfitta La sconfitta Opinione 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 Strumento Incidente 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 Porto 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 Dispessore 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 Cellula Cellula Abbaiare Abbaiare Lana Lana Vaso Vaso La sconfitta La sconfitta Opinione Opinione Strumento Strumento Incidente Incidente Porto Porto Dispessore Dispessore Uniforme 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 Salutare Bersaglio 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 Astor Bersaglio Altica Uniforme Altezza immiese Affare Relazione Oceano Argento Onore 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 Uniforme Salutare Salutare Bersaglio Bersaglio Altezza Altezza Affare Affare Relazione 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 Oceano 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 Argento Argento Onore Onore Invit Invit Esatto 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 Adolescente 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 Ospite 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 Arco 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 Eccitare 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 Lavello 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 Futuro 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 Ragionare Ragionare Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Invito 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 Esatto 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 Adolescente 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 Arco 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 Eccitare Aumentare Ragionare Ragionare Far cadere Far cadere Far cadere Aumentare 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 Ladro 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 Romanzo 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 nominare isola isola spiegare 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 promettere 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 noyoso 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 tra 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 ponte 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 aumentare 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 ladro romanzo romanzo nominare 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 isola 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 spiegare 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 i momenti oscū ingl Twe you noyoso parsimio noyoso Tra, ponte, ponte, diligente, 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 fresco, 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 cartone animato, cartone animato, cartone animato, nota, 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 campagna, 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 autore, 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 sebbene, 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 accadere, accadere, accadere. Orgoglioso, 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 orgoglioso. Regolare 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 Visore ิnghルom Diliggente Grubb X Grubb GIA Ponte A Galleria Nota Campagna Campagna Autore Autore Sebbene Sebbene Accadere Accadere Orgoglioso Orgoglioso Regolare Regolare Logico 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 Saggezza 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 Silenzio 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 Vario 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 Anche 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Lunghezza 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 Completare. Completare. Salire. Salire. Salire Salire Logico Logico Saggezza Saggezza Silenzio Silenzio Vario Vario Anche Anche Condanna, frase Condanna, frase Lunghezza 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 Principio Principio Completare Completare Salire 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 Raggiungere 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 Versare Versare Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Umano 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 A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Vita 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 Radice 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 Pacco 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 Ripetere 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 Soffitto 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 Raggiungere Raggiungere Aversere Versare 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 Avere intenzione Avere intenzione Avere intenzione Umano umano ritorno ritorno vita vita radice radice pacco pacco ripetere ripetere soffitto soffitto linguaggio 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 mite unite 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 condividere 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 Concorso Pubblicizzare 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 Scuotere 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 Sviluppare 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 Carica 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 Vigore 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 Incoraggiare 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 Mite. Condividere. Condividere. Concorso. Concorso. Pubblicizzare. Pubblicizzare. Scuotere. Scuotere. Sviluppare. Sviluppare. Carica. Carica. Vigore. Vigore. Incoraggiare. Incoraggiare. Mobilia. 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 Soggetto. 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 Disastro. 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 Conto. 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 Errore. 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 Droga. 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 Esperienza. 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 Cura. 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 Zanziara. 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 Forse. Forse. forse forse mobilia mobilia soggetto soggetto disastro disastro conto conto errore errore droga droga esperienza esperienza cura cura zanziara zanziara forse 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 lamentarsi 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 gomito grave grave chiacchierare chiacchierare proprio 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 partire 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 mancanza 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 violento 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 stretto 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 lamentarsi lamentarsi gomito gomito grave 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 chiacchierare chiacchierare proprio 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 partire mancanza violento stretto carbone po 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 prestito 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 inquinare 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 attraverso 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 informale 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 palcoscenico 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 magro magro programma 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 po' po' prestito prestito inquinare inquinare pietà pietà gusto gusto attraverso attraverso informale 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 palcoscenico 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 magro magro programma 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 sciolto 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 compito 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 giurare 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 svegliare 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 passeggeri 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 terribile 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 modello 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 bruciare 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 anima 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 tariffa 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 sciolto sciolto compito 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 giurare giurare svegliare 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 passeggeri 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 terribile terribile modello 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 Periffa Tecnologia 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 Carità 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 Difendere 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 Esaminare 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 Immaginare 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 Stipendio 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 Funzione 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 Favore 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 Applicare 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 Mentre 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 Carità Difendere Difendere Esaminare Esaminare Immaginare Immaginare Stipendio Stipendio Funzione Funzione Favore Favore Applicare Applicare Mentre Mentre Tendere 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 Guadagno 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 Ogni volta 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 cerimonia male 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 capacità capacità sicuro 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 ritardo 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 perdere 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 tendere tendere guadagno guadagno ogni volta ogni volta ogni volta clima clima cerimonia cerimonia male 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 l'amico corpistica capacità sicuro sicuro ritardo ritardo perdere perdere difficile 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 appartenere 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 bacchette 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 o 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 EFFETTO SOLIDO SCAMBIO RISULTATO TRANE SPLENDERE ANNULLA ANNULLA AVVISO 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 SCOPO SCOPO INSETTO INSETTO AVVENTURA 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 INOLTRARE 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 ATTRAVERSARE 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 Acquista Piatto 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 Conchiglia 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 Annulla Annulla Avviso Avviso Scopo Scopo Insetto Insetto Avventura Avventura Inoltrare Inoltrare Attraversare Attraversare Acquista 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 Piatto Piatto Conchiglia Conchiglia Costa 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 Marchio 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 Secondo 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 Impostato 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 Energia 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 Folla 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 Discussione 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 Volo Primestre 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 Grado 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 Costa Costa Marchio Marchio Secondo Secondo Impostato Impostato Energia Energia Folla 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 Discussione Discussione Volo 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 Trimestre Trimestre Grado Grado Equilibrio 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 Dozzina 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 Spaventare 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 Bollire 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 Curioso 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 Immagine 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 Internazionale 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 Desideroso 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 Citare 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 Accanto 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 Equilibrio Equilibrio Dozzina Dozzina Spaventare Spaventare Bollire Bollire Curioso Curioso Immagine Immagine Internazionale Internazionale Desideroso Desideroso Citare Citare Accanto Accanto Interesse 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 poesia regalo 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 chiaro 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 votazione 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 angolo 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 caro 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 invidia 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 adulto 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 nozze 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 regalo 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 chiaro chiaro votazione votazione regalo angolo caro invidia adulto adulto nozze nozze comporre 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 grano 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 evento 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 generale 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 memoria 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 copia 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 avanti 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 copia copia augura copia ed piacere comporre grano evento tentativo generale memoria memoria copia copia avanti avanti fatto piacere piacere gomma da cancellare gomma da cancellare gomma da cancellare gomma da cancellare crimine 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 variare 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 rimuovere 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 meravigliarsi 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 massiccio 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 opportunità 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 pillola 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 milione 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 ago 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 gomma da cancellare gomma da cancellare crimine crimine variare variare rimuovere rimuovere meravigliarsi meravigliarsi massiccio massiccio opportunità opportunità pillola pillola milione milione ago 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 foglio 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 antico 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 obiettivo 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 fondo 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 elemento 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 fisico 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 pace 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 Ridurre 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 Riforma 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 Sciopero Sciopero Foglio Foglio Antico Antico Obiettivo Obiettivo Fondo Fondo Elemento Elemento Fisico Fisico Pace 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 Riforma Riforma Sciopero Sciopero Stampa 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 Aquila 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 Rimanere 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 Giro Mistero Mistero Cenno Cenno Abitudine Abitudine Scoprire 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 Falso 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 Aquila Rimanere Rimanere Peso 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 Giro Giro Mistero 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 Cenno Cenno Abitudine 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 Scoprire Scoprire Falso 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 Personaggio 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 Credere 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 nello stesso modo l'otto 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 solito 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 respiro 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 altrove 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 morto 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 proteggere proteggere personaggio personaggio credere credere nello stesso modo nello stesso modo svegliere lotto poter spiro respiro altrove altrove aderire morto morto confortevole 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 tartaruga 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 maniera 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 disattivare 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 capo nazione addormentato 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 impiegato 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 continua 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 confortevole tartaruga tartaruga tradizione tradizione maniera maniera disattivare disattivare capo capo nazione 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 addormentato addormentato impiegato impiegato continua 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 cotone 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 eseguire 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 signore importante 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 irritato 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 Gola Capitale Capitale Vero? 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 Proprietà Eseguire Eseguire Signore Signore Importante Importante Irritato Irritato Gola Gola Capitale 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 Vero? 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 Pistola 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 Aspro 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 Evidenziare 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 documento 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 medicina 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 netto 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 accedere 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 militare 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 pistola pistola sociale sociale aspro ingresso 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 evidenziare evidenziare documento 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 medicina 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 netto Netto Accedere Accedere Militare Militare Comune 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 Tempio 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 Cultura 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 Fino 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 Moneta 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 Scomparire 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 Crescere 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 Stupido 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 comune tempio cultura cultura fino moneta scomparire scomparire crescere crescere molto diffuso molto diffuso stupido stupido pigro pigro anziché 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 gesto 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 abilità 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 carriera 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 Dovere Concentrarsi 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 Traccia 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 Marca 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 Maschio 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 Anziché Anziché Gesto Gesto Abilità Abilità Carriera Carriera Modificare Modificare Dovere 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 Concentrarsi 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 Traccia Traccia Marca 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 Maschio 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 Spazio Spazio Amicizia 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 Sopra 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 Rilassare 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 Sindaco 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 La zona La zona La zona La zona Forma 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 Sangue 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 Castello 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 Obedire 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 Spazio Spazio Amicizia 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 Sindaco La zona La zona Forma Forma Sangue Sangue Castello Castello Obedire Obedire Però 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 Trattare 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 Solitario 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 Preferire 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 Grande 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 tesoro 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 legge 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 marina militare marina militare marina militare marina militare aquilone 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 ruolo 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 però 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 trattare solitario solitario preferire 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 grande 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 tesoro tesoro legh leggo legge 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 ruolo ansioso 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 entro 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 calma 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 congelare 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 competere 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 gioventù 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 filo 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 via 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 ala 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 ansioso ansioso entro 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 competere gioventù filo filo sincero via ala punto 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 dubbio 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 senza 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 soldato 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 tosse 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 al di la al di la polo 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 sodden obliter ro id straniero sollevamento sollevamento lupolo punto dubbio senza senza soldato tosse tosse al di là al di là polo straniero straniero sollevamento sollevamento lupolo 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 nido nido maniglia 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 vergogna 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 lode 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 esercito leggero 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 regione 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 maria il maria Maniglia Vergogna Vergogna Lode Lode Esercito Esercito Secolo Secolo Leggero Leggero Regione Regione Prigione Prigione Raccogliere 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 Infatti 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 Colpire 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 Cavolo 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 Attività Attività Commerciale Attività Commerciale Attività Commerciale Raccogliere Rivista Arrivista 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 veleno rango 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 palestra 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 carburante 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 raccogliere raccogliere infatti infatti colpire colpire cavolo cavolo attività commerciale attività commerciale rivista rivista veleno veleno rango rango palestra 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 carburante carburante lavanderia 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 fragola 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 Giudice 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 Se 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 Serratura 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 Conversazione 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 Coperchio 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 Introdurre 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 Gara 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 Lavanderia Lavanderia Fragola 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 Serratura Conversazione Conversazione Coperchio Coperchio Introdurre Introdurre Debito Debito Gara Gara Coinvolgere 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 Significare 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 Salvo che? Farina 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 Pezzo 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 Sperimentare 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 Punire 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 Media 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 Estensione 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 Alba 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 Coinvolgere Coinvolgere Significare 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 Salvo che? Salvo che? Farina Farina Pezzo Pezzo Sperimentare Sperimentare Punire Punire Media Estensione Estensione Alba Alba Nessuno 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 Operare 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 Salvare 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 insistere acciaio acciaio fumo accento accento portafoglio portafoglio da qualche parte baia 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 nessuno nessuno operare operare salvare salvare insistere insistere acciaio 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 Portafoglio Da qualche parte Da qualche parte Baia Baia Particolarmente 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 Seppellire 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 Fiducia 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 Rapporto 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 Giusto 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 Assistere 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 Mezzi Mezzi Trasporto Mezzi Di Trasporto Mezzi Di Trasporto GIGANTE TACCO GENTILE PARTICOLARMENTE PARTICOLARMENTE SEPPELLIRE FIDUCIA FIDUCIA RAPPORTO RAPPORTO GIUSTO GIUSTO ASSISTERE ASSISTERE MEZZI DI TRASPORTO GIGANTE GIGANTE TACCO TACCO GENTILE GENTILE PERDONARE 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 Divertire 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 Pazzo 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 Tribunale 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 Produrre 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 Seme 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 Dedicare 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 Negare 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 Conveniente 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 Cosa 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 Perdonare Perdonare Divertire Divertire Pazzo Pazzo Tribunale Tribunale Produrre Produrre Seme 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 Dedicare Dedicare Negare Negare Conveniente Conveniente Cosa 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 Dolore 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 Articolo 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 Onesto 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 Simile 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 Pentola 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 Timido Timido Simile Timido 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 Terra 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 Terra. Permesso. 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 Anziano. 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 Locanda. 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 Dolore. Dolore. Articolo. Articolo. Onesto. Onesto. Simile. Simile. Pentola. Pentola. Timido. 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 Terra. Terra. Permesso. Permesso. Anziano. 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 Locanda. Locanda. Speziato. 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 Dividere. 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 Minuscolo. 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 Quantità. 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 Flusso. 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 Arvolgere. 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 Sala. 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 La libertà. La libertà. La libertà. La libertà. Far sapere. Far sapere. Far sapere. Far sapere. Speziato. Speziato. Dividere. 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 Trasmissione. Trasmissione. Minuscolo. Minuscolo. Quantità. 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 Flusso. Flusso. Arvolgere. Avvolgere. Avvolgere. Sala. Sala. La libertà. La libertà. Far sapere. Far sapere. Forno. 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 Storia. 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 Preparare. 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 Salire. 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 Attivo. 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 Esportare. Esportare. Termine. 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 Rapido Scalata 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 Condurre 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 Forno Forno Storia Storia Preparare Preparare Fallire Fallire Attivo Attivo Esportare Esportare Termine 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 Rapido Rapido Scalata Scalata Condurre Imposta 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 Durante Durante Raramente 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 Da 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 Ammirare Tome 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 Malattia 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 Fun Tome Di Tome Un Tome scivolare imposta durante raramente raramente da da ammirare ammirare come come tema tema guai guai malattia malattia scivolare contatto contatto fusione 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 comune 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 eroe eroe elenco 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 pasto dipartimento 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 comune temperatura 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 masticare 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 connessione e il marino Elenco Elenco Pasto Pasto Dipartimento Dipartimento Popolazione Popolazione Temperatura Temperatura Masticare Combattimento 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 Ombra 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 Ordinare Quasi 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 Eserci Esercizio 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 Necessario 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 Cieco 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 Due volte Fortuna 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 Ingoiare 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 Combattimento Combattimento Ombra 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 Ordinare Ordinare Quasi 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 Esercizio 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 Cieco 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 Due volte Due volte Fortuna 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 Ingoiare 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 Tuono Tuono Prezzo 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 Strano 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 Ingoiare Impressionare Celebrare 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 Trano Raccolto Raccolto Ricchezza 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 Corso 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 Superiore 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 Inserisci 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 Tuono Tuono Prezzo Prezzo Strano Strano Impressionare Impressionare Celebrare Celebrare Raccolto Raccolto Ricchezza Ricchezza Corso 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 Superiore Superiore Inserisci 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 Rispondere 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 Amo più Litigare Rivale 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 Bloccare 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 Contrasto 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 Appendere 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 Noce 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 Si verificano Si verificano Si verificano Si verificano Si verificano Rispondere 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 Semplice Semplice Amo più Amo più Amo più Anche Litigare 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 Rivale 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 bloccare bloccare contrasto contrasto appendere appendere noce noce si verificano si verificano formale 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 deliberato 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 salegname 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 accettare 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 Finale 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 Alluvione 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 Diplomato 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 Movimento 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 Esprimere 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 Pilota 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 Formale Formale Deliberato Deliberato Falegname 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 Accettare Accettare Finale Finale Alluvione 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 Diplomato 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 Movimento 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 Esprimere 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 Si vergogna. Si vergogna. Talento. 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 Moltiplicare. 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 Reddito. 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 Campo. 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 Buco. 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 Utile. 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 Sabbia. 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 Generazione. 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 Incolla. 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 Linda. Si vergogna. Si vergogna Talento Talento Moltiplicare Moltiplicare Reddito Reddito Campo Campo Buco Buco Utile Utile Sabbia Sabbia Generazione Generazione Incolla Incolla Nativo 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 Grido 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 Pubblico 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 Complesso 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 Intelligente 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 Superare. Intelligente. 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 Premio. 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 Voce. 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 Nativo. Nativo. Grido. Grido. Pubblico. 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 Complesso. Intelligente. Intelligente. Superare. Superare. Intelligente. Intelligente. Premio. Premio. Voce. Voce. Villare. Vantaggio. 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 Collegare Foresta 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 Sbaglio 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 Indovina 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 Universo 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 Candela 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 Polvere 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 Gestire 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 Comunicare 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 Vantaggio Vantaggio Collegare Collegare Foresta Foresta Sbaglio Sbaglio Indovina Indovina Universo Universo Candela Candela Polvere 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 Gestire Gestire Comunicare Comunicare Breve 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 Sforzo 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 Elettronica Coraggioso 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 Fornire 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 Vicino di casa Normale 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 Drogheria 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 Diserto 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 Angelo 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 Breve Breve Sforzo Sforzo Elettronica Elettronica Coraggioso Coraggioso Fornire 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 Vicino di casa Vicino di casa Normale Normale Drogheria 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 Angelo Tesoro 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 Spezzatura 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 Cliente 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 Dizionario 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 Ferro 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 Romantico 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 Pelliccia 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 Consigliare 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 Capace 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 Distruggere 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 Tesoro Tesoro Spazzatura Spazzatura Cliente Cliente Dizionario Dizionario Ferro Ferro Romantico Romantico Pelliccia Pelliccia Consigliare Consigliare Capace Capace Distruggere Distruggere Liscio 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 Apparire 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 Cipolla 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 Morbido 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 Palazzo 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 Altro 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 Esame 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 Centrale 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 Divario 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 Vota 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 Liscio Liscio Apparire Apparire Cipolla Cipolla Morbido Morbido Palazzo Palazzo Altro Divario Divario Vota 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 Soffrire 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 Pregare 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 alta, acido, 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 locale, locale. campione crudele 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 descrivere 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 situazione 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 soffrire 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 momento momento pregare pregare a voce alta a voce alta a voce alta campione campione crudele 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 descrivere descrivere situazione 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 dipendere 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 Tendenza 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 Barbiere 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 Bagnato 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 Clinica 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 Manica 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 Minore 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 Improvviso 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 Guerra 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 Periode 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 Dipendere Dipendere Tendenza Barbiere Barbiere Bagnato Bagnato Clinica Manica Manica Minore Minore Improvviso Improvviso Guerra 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 Periodo Periodo Danno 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 Messaggio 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 Unità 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 Confine Polmone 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 Tenere conto Tenere conto Tenere conto Progetto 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 Offrire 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 Danno Danno Messaggio Messaggio Discutere Discutere Unità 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 Marzo Marzo Confine Confine Polmone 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 Tenere conto Tenere conto Progetto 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 Offrire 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 Nervoso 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 Causa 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 Globo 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 Commercio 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 Inventare Inventare. Inventare. Piegare. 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 Coraggio Annunciare Annunciare Lavoro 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 Nervoso Causa Causa Bomba Bomba Globo Globo Commercio Commercio Inventare Inventare Piegare Piegare Coraggio Coraggio Annunciare Annunciare Lavoro Lavoro Squalo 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 Perciò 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 guardia messa a fuoco gettare gettare riga riga aereo aereo sposare sposare educare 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 squalo squalo possibile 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 perciò perciò guardia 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 messa a fuoco messa a fuoco gettare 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 riga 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 aereo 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 febbre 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 giornale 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 inferno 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 Eccellente. Rispetto. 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 Impiegare. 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 Figura. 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 Rubare. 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 Rimpiangere. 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 Complicato. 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 Febbre. Febbre. Giornale. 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 Inferno. Inferno. Eccellente. Eccellente. Rispetto. Rispetto. Impiegare. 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 Figura. Figura. Rubare. Rubare. Rimpiangere. Rimpiangere. Complicato. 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 Osso. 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 Sussurro. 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 Sfida. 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 Torre. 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 Singolo. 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 Società. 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 Forza. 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 Desiderio. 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 Depresso. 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 Ol. Osso. Osso. Sussurro. Sussurro. Sfida. Sfida. Torre. Torre. Singolo. Singolo. Società. Società. Forza. Forza. Desiderio. Desiderio. Depresso. Depresso. Villaggio. Villaggio. Amaro. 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 Partenferiore. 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 Immediato. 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 Rotalia. Rotalia. Rotaia Rotaia Valle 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 Mente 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 Senso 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 Sentiero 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 Superficie Medio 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 Amaro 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 Parte inferiore Parte inferiore Immediato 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 Rotaia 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 Valle Valle Mente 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 Superfice Medio Medio Guida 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 Azienda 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 Diavolo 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 Fascino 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 Eccitato Eccitato Grammatica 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 Calore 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 Arma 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 Ricevere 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 Seguire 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 Guida Guida Azienda Azienda Diavolo Diavolo Fascino Fascino Eccitato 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 Grammatica Grammatica Calore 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 Arma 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 Ricevere Perfezionare. Gioia. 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 Sapone. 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 Stanco. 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 Servire. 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 Caccia. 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 Di valore. Di valore. Di valore. Di valore. Libertà. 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 Ufficiale. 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 effettivo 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 perfezionare perfezionare gioia gioia sapone sapone stanco stanco servire servire caccia caccia di valore di valore libertà libertà ufficiale ufficiale effettivo effettivo ricordare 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 selezionare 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 migliore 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 diminuire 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 elementare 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 capitano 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 dritto dritto diffusione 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 nemico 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 ricordare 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 selezionare selezionare migliore migliore diminuire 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 dritto diffusione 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 doppio evitare evitare badante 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 disposto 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 soffio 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 importa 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 passo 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 considerare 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 METALLO ENORME ENORME Doppio Doppio EVITARE BADANTE DISPOSTO SOFFIO SOFFIO IMPORTA IMPORTA PASSO PASSO CONSIDERARE CONSIDERARE METALLO METALLO ENORME ENORME ASPETTARSI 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 BATTERE BATTERE ASPETTARSI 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 VALORE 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 PRATICA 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 STOMACO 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 SCAVARE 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 paura sezione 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 aspettarsi aspettarsi battere battere sotto sotto valore valore pratica pratica stomaco stomaco scavare scavare vagare vagare paura paura sezione sezione roccia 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 penne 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 esistere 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Contenere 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 Vano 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 Richiesta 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 Umore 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 Paziente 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 Dimostrare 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 Pelle Roccia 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 Pelle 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 Esistere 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 Anche se Anche se Contenere Contenere Vano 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 Mastere Vano Vano Ritalia Richiesta richiesta umore umore paziente paziente dimostrare dimostrare paziente